conoscere la propria storia, la storia della nostra terra. Questo incontro ha come diciamo, titolo 1866, come fu annesso al Veneto. Perché sembra importante questo momento storico? Tanto sono 150 anni dell'annessione del Veneto al Regno d'Italia ed è avvenuto alla fine della terza guerra di indipendenza. Qual è un po' però il significato che volevo dare a questa serata? Di spiegare un po' tutte le sfaccettature di una storia che i nostri studi scolastici hanno completamente saltato. Perché con l'idolatria risorgimentale che c'è stata dopo gli anni 30, che è uscita dai nostri sussidiari delle scuole, la storia dell'annessione del Veneto è sembrata una cosa automatica, da tutti accettata, acritica, e invece bisognerebbe sapere bene come sono andati i fatti e come in maniera il più possibile storiografica si sono poi svolti. Poi nella stessa maniera è stata una gentile concessione prussiana, per dirla poi tutta, non è che diciamo il Regno d'Italia all'epoca fosse poi così, non Renzo Paulo, forse è più giusto. Quindi questo è il significato della serata, raccontare un po' la storia ormai a 150 anni, cercando di collocarla nella giusta sua posizione storica, cioè raccontare quella che è una verità, e anche perché ci deve dare anche un po' di noi siamo cittadini veneti, siamo inseriti ormai in un ambiente più grande di noi, la comunità europea, ormai il mondo globalizzato, ma rimane di importanza, io sento molto importante, che conosciamo le nostre radici, conosciamo da dove veniamo, perché tutto quello che è passato prima fa parte del nostro background che ci portiamo dentro, e quindi l'averlo volutamente dimenticato da parte dei libri di storia mi pare decisamente ingiusto. E con questo lascio la parola al presidente della ISA Venete, responsabile di licenza della ISA Venete, che dirà due parole anche lui. Grazie a tutti di essere qua questa sera, e con questo si conclude il ciclo di conoscere la propria storia, un primo ciclo, diciamo, perché la storia nostra è immensa, queste pillole potremmo dire dei vari periodi. Se però l'anno prossimo certo, ciclo 2, conosciamo la storia 2. Sì, Benedetto Croce diceva che tutta la storia sia contemporanea, e mai come stasera, questo è vero, perché gli altri attualmente portiamo ancora sulla nostra società, sulla nostra eterna crisi sia dei valori che economica, e tutto che abbiamo sotto gli occhi tutti i giorni, portiamo ancora le conseguenze delle scelte che sono state fatte molto in là quei anni. Precisamente, non dico tutte queste scelte sia venuto il pastore fatto qua, però diciamo che ha contribuito, perché lì non si sta più non ha potuto continuare il cammino del nostro popolo verso un'evoluzione secondo le sue attitudini e il suo sentire, e si sta in un sistema che attualmente non occorre che lo dica a me, basta leggere i giornali, parla da tutte le parti, per cui mai come oggi potremmo dire che la storia è tutta contemporanea. E qua abbiamo qualcuno che in tutti questi anni, infatti ringrazio Ettore per essere qua, non solo per essere qua stasera, ma per essere sempre qua storia veneta, perché vediamo qua tutta questa sfilza dei libri che lui ha fatto, è frutto dei anni di ricerche, e per riuscire a riportare fuori dai documenti e riportarla alla gente, come è giusto che sia, tutta la storia veneta. Se va dalla battaglia di Lissa, le insorgenze, tutte robe che fino a pochi anni fa non avevo assolutamente sentito neanche nominare, non solo studiare. Per cui ringrazio veramente Ettore per il suo impegno di tutti questi anni a portare la storia veneta nella contemporaneità. Ringrazio anche l'amministrazione e l'assessore per la disponibilità, e spero che per l'anno prossimo derivedasse comunque in qualche maniera che faremo sicuramente le volontà che mi sembra. E vi ringrazio tutti di essere venuti a queste serate, e in particolare a queste. Grazie.
Sì. Buonasera a tutti, intanto grazie allora soprattutto all'amministrazione comunale e all'assessore alla cultura per questa opportunità. Un ringraziamento veramente caloroso all'amico Massimiliano Binotto e a tutto il gruppo delle Rese Venete per l'organizzazione delle serate. Voglio ringraziare anche Fabio che è alla regia stasera e quindi registra la serata, e grazie a tutti voi altri per la vostra presenza, perché si parlava prima sia con Massimiliano che con l'assessore. Vi assicuro che non è facile tirare fuori la gente alla sera, quindi il fatto che ne dediche le vostre ore di questa serata è per tutti noi altri un onore, e per questo un ringraziamento particolarmente caloroso anche a voi altri. Quando che Massimiliano mi ha chiamato per proporre questa serata, mi ho detto subito di sì con particolare contentezza, perché dato che a Massimiliano non si può mai dire no, una cosa, ma seconda perché il tema di stasera, quindi il plebiscito 1866 e la relativa stampa delle mie ricerche in qualche modo nasce proprio qua, proprio male, perché la prima sollecitazione, la prima lampadina, il primo flash che mi ha in qualche modo sollecitato a occuparmi del plebiscito è questo documento qua che si chiama Malo anno 1866. Ecco, c'è sta scritto dal professore Silvio Lupani, che sta sindaco anche del vostro comune, e pensai che è stata stampata dal Comitato Provinciale di Vicenza dell'Istituto per la Storia del Risorgimento Italiano in occasione del centenario dell'annessione, quindi 1966. E quindi c'è un documento molto interessante, che lo trovate nella mia libreria, e anche perché sicuramente voi altri lo conoscete meglio di me, professore, ma il fatto che sia stata stampata al Comitato Provinciale dell'Istituto della Storia del Risorgimento, ma sta a testimoniare che ben difficilmente credo che all'interno di questo comitato all'epoca che fosse qualche pericoloso indipendentista veneto, di facile che fosse stato qualche ultras nazionale tricolore, e quindi la fonte mi pare assolutamente inattaccabile. A pagina 52 preso, e da questo nasce appunto il mio desiderio di andare un po' più a fondo, che è ottobre 1866, e l'autore dice a proposito del plebiscito: il voto veniva espresso con un sì o con un no, manoscritti o stampati. Le autorità comunali avevano preparato e distribuito dei biglietti col sì e col no di colore diverso, perché potessero essere facilmente distinti dagli analfabeti. Ogni elettore, presentandosi ai componenti del seggio, pronunziava il proprio nome e consegnava il biglietto piegato al presidente, che lo deponeva nell'urna. L'autore, bontà sua, prosegue e dice: non sembra però che questo sistema garantisse la segretezza della scelta personale. Voi anche avete le schede di colore diverso, e quando che si deposita dichiari nome e cognome, capì bene che quando che ho visto questo passaggio qua, dico, ma forse non è proprio come che si legge nei libri di scuola di storia, visto che ne conta che tutto si è svolto con grande partecipazione popolare e con un grandissimo entusiasmo, ma dico, un po' alla volta vedevo di capire un po' meglio come che c'è stato questo momento, che è un momento comunque fondamentale della nostra storia, e che lei è assolutamente poco conosciuto, perché se noi altri abbiamo un'indagine, un sondaggio, visto che adesso c'è tanto rumore, e che domandiamo ai veneti, ma il Veneto quando si è passato sotto l'Italia, mi credo che il 90% dice: ma come è passato? È sempre stato con l'Italia il Veneto. Qualcuno forse dirà: ma nel 1861 il
perché 5 anni fa c'è stata una clamorosa, si può anche dire indecente campagna di retorica patriotarda in occasione del 150° anniversario chiamava l'Unità d'Italia, che anche questo è assolutamente un falso storico, perché nel 1861 è nato il Regno d'Italia, il 17 marzo 1861 nasce il Regno d'Italia, appunto. Non il nostro nome, perché i Veneti non c'erano, i Veneti nel Parlamento di Torino che ha sancito la nascita del Regno d'Italia, qui c'era, e anche se vuoi tra 5 anni dopo, appunto nel 1866, e vedremo anche come. Che a proposito del 1861, e vi assicuro che non c'è una questione dell'anna caprina, vi ho letto anche degli atti dei lavori del Parlamento che si riuniva appunto per la prima volta a Torino, e che c'è stata una discussione furibonda perché un numero cospicuo di parlamentari giustamente nel punto mio solleva una questione importante, nel senso che il primo re d'Italia si chiama Vittorio Emanuele II, e ora invece è qualcosa che non guarda, perché il primo re d'Italia sarà il primo. E questo era la tesi che veniva sostenuta da un certo numero di parlamentari, e diceva: ma il primo re d'Italia non può che essere il primo, come fai ad essere il secondo? Questo non mi pare. E invece sta proprio Casa Savoia a quasi ribadire che loro fondamentalmente è un'Unità d'Italia che interessava molto poco, che interessava allargare i confini di quello che fino allora si chiamava Regno di Sardegna, allargare una politica espansionistica, annessionistica, quindi un po' si potrebbe chiamare anche imperialista, quello che era il Regno di Sardegna. E di conseguenza che ha preteso che Vittorio Emanuele II diventa il primo re d'Italia. Cosa che le altre case regnanti in Europa invece giustamente quando ti portava a termine il loro progetto iniziale gli ripartiva da uno, perché il primo re d'Italia non può essere uno che si chiama primo, non secondo. Chiusa la parentesi del 61, e allora arriviamo al 1866, la cosiddetta terza guerra di indipendenza. Il quadro c'era questo, in pratica col 1859, quindi con la seconda guerra di indipendenza, il Savoia, il Regno di Sardegna, si allarga e porta a casa quasi per intero la Lombardia. Quasi per intero, perché Mantova resta fuori. Lì c'è una situazione molto difficile, molto delicata, c'è di contrasti molto forti con l'imperatore francese Napoleone III, perché il Savoia già allora pretendeva di andare oltre il Mincio e di arrivare nel Veneto. Invece Napoleone III si ferma, perché dopo le battaglie di San Martino e di Solferino, l'opinione pubblica, battaglie violentissime, che sai che in quel contesto nasce la Croce Rossa, proprio da quanto drammatiche che sono state queste battaglie, e l'opinione pubblica francese lo capisce bene le guerre, e quindi Napoleone III arriva a fare la pace e l'armistizio con l'Austria. I confini resta praticamente sul Garda, sul Mincio, e il Veneto continua a far parte dell'impero asburgico. Quindi nel 66, nel frattempo il Savoia, soprattutto il Cavour, continua a portare avanti il suo disegno, e si arriva al 66 quando si fa l'alleanza con la Prussia. L'alleanza con la Prussia è finalizzata anche questa al disegno di Bismarck di arrivare a una confederazione tedesca più allargata, e quindi anche a nord che c'era appunto la Prussia che pretendeva di allargarsi e di arrivare a una bozza di una confederazione tedesca. Quindi fa questo trattato in funzione anti-asburgica fra il Savoia e la Prussia. Si arriva subito il 16 giugno, firma
la Prussia dichiara guerra all'Austria, nel 20 anche Vittorio Emanuele II dichiara guerra all'Austria e appena 4 giorni dopo c'è la prima battaglia a Custoza. A Custoza l'esercito italiano, perché c'era già la Radio Italia, quindi se puoi parlare a tutti gli effetti dell'esercito italiano, affronta la battaglia con una certa sufficienza perché nettamente superiore sia per mezzi che per uomini. Però come al solito c'è una rivalità piuttosto forte fra i comandanti in campo, non si spiega, non si capisce, non so cosa succede, oppure lo so, ma non c'è il tema della serata. Fatto sta che a Custoza l'esercito tricolore, l'esercito sabaudo, viene pesantemente sconfitto dall'esercito austriaco. La guerra però prende una piega nettamente favorevole all'asse italo-prussiana perché il 3 luglio a Sanova l'esercito prussiano sbavaglia in maniera pesantissima l'esercito austriaco, la Prussia arriva quasi ai confini con Vienna e quindi l'Austria chiede l'armistizio. Savoia si rifiuta perché alle spalle c'è solo la battaglia persa di Custoza e allora intenta la rivincita per mare. Perché intanto vi aveva una tradizione notevole. La marina italiana c'era la somma della marina sarda, della marina napoletana e di quella siciliana. L'Austria non aveva mai avuto una grande tradizione alle spalle. La marina austriaca, rustica, c'era prettamente una marina fluviale, si ricorda nella storia la vittoria a Belgrado contro i turchi, ma c'era appunto poco più che una scaramuccia su un fiume. Però in seguito alla caduta della Repubblica Veneta, meglio del tramonto, mi preferisco sempre parlare del tramonto, e del passaggio prima sotto l'Austria, dopo con Napoleone, dopo ritorna agli austriaci, l'Austria si ritrova in pratica con quello che già restato della gloriosa marina veneta, della gloriosa marina della Serenissima. E l'Austria valorizza questa dimensione, sia perché lui non gli aveva praticamente nulla male, sia perché si rende conto che c'è ancora l'ossatura, ma soprattutto lo spirito della marina veneta. Tanto c'è vero che il nome ufficiale della marina austriaca è Imperiale Regia Veneta Marina, e questo mi pare una sottolineatura importante, nel senso che l'Austria sfrutta sì il nostro Veneto, il nostro territorio anche pesantemente, non assolutamente come i francesi, però in qualche modo c'è un riconoscimento storico del nostro passato e della nostra marina. Addirittura nei primi anni evapora sul mare anche con la bandiera di San Marco, vicino alla bandiera dell'impero. Per la verità, dopo la rivoluzione veneta del 48-49, quando che per un anno e mezzo Venezia e Veneto ritorna libera e indipendente, anche questa una piccola parentesi consentime, perché per le 5 giornate 5 di Milano tutti sa, tutti conosce questi pezzi teatrali, la televisione tanto ricorda queste gloriose 5 giornate. Ecco, nel Veneto c'è un anno e mezzo di indipendenza, c'è un anno e mezzo della Repubblica Veneta, c'è un anno e mezzo perché dal 22 marzo 1848 al 23 agosto 1849 il Leone San Marco, la stessa maniera che prima davanti, sventola su Venezia, e Venezia è l'ultima città d'Europa a cadere sotto i colpi dell'esercito asburgico. E c'è un vostro praticamente concittadino, il grande Arnoldo Fusinato, che ricorda il dramma, che ricorda la tragedia, che ricorda il sacrificio di Venezia. Ricordate bene? Il morto in furia, il pan si manca, sul ponte sventola bandiera bianca, che non è una canzone di Battiato come qualche giovane forse può pensare di Dioco,
Asera, la nostra generazione, mi costringeva a imparare a memoria, è scritta da un signore che c'era nato qua pochi distanti a Schio, e anche là sarebbe interessante leggere una parentesi, visto che certi storici continuano a mettere, a cercare di costruire questa diffidenza o qualcosa peso fra la terraferma e la capitale storica di Venti, che è comunque Venezia. Bisognerebbe che mi spiegasse come mai che uno da Schio scrive una poesia così struggente e questa grandiosa dichiarazione di amore verso la nostra capitale. Chiusa la parentesi. Nel 49 quindi Austriaci torna a Venezia e naturalmente e giustamente risentì nei confronti dei veneziani, e quindi cava la denominazione, resta solo Imperiale Regia Marina, sparisce Veneto, cambia anche il nome delle navi, gli ammiragli eccetera eccetera, per lo più di scuola tedesca, e il tedesco diventa lingua ufficiale, ma però la lingua corrente continua a essere il veneto, perché l'ammiraglio Tegetov ha studiato a Venezia dall'età dei 12 anni, e soprattutto se vuole farsi capire che i marinai veneti, istriani e dannati bisogna parlare veneto. Fatto sta che anche lì, con una superiorità sconvolgente da parte della marina tricolore, della marina Sabaudo, nei confronti della marina austro-veneta, Persano, il comandante in capo, fa una delle ultime battute della sua vita, e vedendo le navi che avanzava con la bandiera dell'impero, dice qua i pescatori, con un tono molto sprezzante, sono stati pescatori dopo che insegna come che si porta avanti la battaglia nel mare, e il pescatore vinse, il pescatore che parla veneto vinse. E quando l'ammiraglia Re d'Italia va a picco, e i nostri marinai butta per aria il capeo e dice viva San Marco, e l'ammiraglio Tegetov che manda un telegramma all'imperatore a Vienna e dice uomini di ferro su navi di legno hanno sconfitto uomini di legno su navi di ferro, e questa è la fotografia dell'esistente. Qualcheduno che non è anche questo un pericoloso indipendentista veneto, ma lei è uno scrittore, uno giornalista che si chiama Paolo Forumiz, lui si definisce il primo Garibaldini d'Italia, ma lei è un Garibaldini intelligente, perché c'è Garibaldini intelligenti e Garibaldini muore. Forumiz c'è un Garibaldini intelligente, e soprattutto è nato a Trieste, lei vede l'europeo e sa cosa va a gaggiare la tradizione del mare. E ora cadrà fuori questo discorso qua di uomini di legno su navi di ferro, facendo un articolo sulla Repubblica, quando che un certo signor Schettino c'è da abbattere un uomo di legno su una nave di ferro che ha fatto la fine perché ha fatto sul Giglio, purtroppo con la tragedia, perché fosse da solo che tu sarebbe un conto, ma su quella tragedia. E allora lui mi va a ricordare proprio anche la battaglia di Lissa. Comunque, fatto sta che c'è una sconfitta pesantissima anche a Lissa. C'è la scaramuccia del Bezzecca, che solo la propaganda italiana pretende dipingerla come una grande vittoria, invece è poco più che una scaramuccia, e comunque soppressione e della Russia e dell'Austria si arriva prima all'armistizio e dopo alla pace vera e propria. Tieni anche presente che nonostante le sconfitte di Custoza e di Lissa, di Savoia continua a mantenere un atteggiamento abbastanza altezzoso, e prova ne sia che Napoleone III non ho mai avuto simpatia dei francesi, di uno che si chiama Napoleone Coquemar, insomma la riporto così come battuta. Napoleone III è un po' inalberato questo atteggiamento di Savoia, e viene fuori una battuta che passerà alla storia, dice un'altra sconfitta e questi mi chiederanno Parigi. E dice ma di qua che ha perso Custoza, che ha perso Lissa, e di qua mi pretende anche di alzare la voce e di sentarsi dalla parte dei vincitori.
E proprio per questo, allora, anche in seguito a questo atteggiamento, ma anche in seguito alla realtà dei fatti, l'Austria, se arriva al trattato di pace di Vienna del 3 ottobre 1866, l'Austria ammette la sconfitta, la sconfitta complessiva della guerra è indubbia, però se rifiuta di passare direttamente il Veneto all'Italia, ai Savoia, perché dicevo gli altri non merita assolutamente nulla, e che passa il Veneto alla Francia, affinché la Francia funzioni in qualche modo come l'ONU, come i caschi blu ai nostri giorni. Cioè la Francia doveva fare da garante internazionale, e che sia un passaggio centrale nel trattato di pace, dove integralmente nel libro, eccolo qua, che dice sotto riserva del consenso delle popolazioni debitamente consultate. Tutto fra virgolette. Quindi l'Austria passa il Veneto alla Francia affinché faccia un plebiscito libero, democratico, eccetera, eccetera, e affinché, ripeto, fra virgolette, sotto riserva del consenso delle popolazioni debitamente consultate. Ecco, questo è il passo centrale di tutta la vicenda, perché qua abbiamo un trattato internazionale firmato da due potenze, Italia ed Austria, con il quale in pratica, in termini moderni, si riconosce il diritto di autodeterminazione del popolo veneto, perché in questo momento, esempio, i veneti, i protagonisti del suo destino, i veneti che deve decidere cosa fare, sotto riserva del consenso delle popolazioni debitamente consultate. Punto. Cosa succede invece? Succede che dalla parte che c'è il primo ministro italiano, il barone Ricasoli, che fa fuoco e fiamme perché non vuole Salerno fare il plebiscito. Dall'altra, il plenipotenziario dell'imperatore francese, il generale De Pef, e invece dice: ma mi sono un militare, mi devo un ordine, che c'è un trattato di pace da rispettare, che c'è degli impegni che la Francia si è preso, e mi intendo portarli fino in fondo questi impegni. E si inizia a scrivere delle lettere piuttosto preoccupate a Napoleone III, dicendo: guarda che questi, come al solito, non mantiene la parola, non rispetta il trattato internazionale che ha firmato. Napoleone III, in parole povere, dice: sta attento, cerchiamo di farci manco mai possibile, cerchiamo di venire fuori meglio che possiamo, ma non sta a mettere delle traverse. Perché? Perché la Francia, in fin dei conti, aveva portato a casa nel decennio un po' tutto quello che gli interessava. Aveva già portato a casa la Savoia, aveva già portato a casa Nizza e Mentone, e quindi non aveva più grandi interessi in questa parte dello scacchiere. E quindi dice: ormai la società, come la società, cerca naturalmente di non perdere la faccia, ma nello stesso tempo non potevo pretendere chissà cosa. E allora si arriva al plebiscito del 21-22 ottobre, cioè rispettando il trattato di pace, viene convocato il plebiscito per i giorni 21 e 22 ottobre 1860. Mi l'ho trovato su internet ancora qualche anno fa, e dico naturalmente con la casa, perché c'è roba, questa è una copia, ma a casa con l'originale. Questo è uno di 3 manifesti che ho. E la prima roba che balza all'occhio di tutti, sì, innanzitutto che vedi, il plebiscito è fissato per i giorni 21 e 22 del corrente mese, però se dice solo sì, cioè non c'è da possibilità da dire guardate che c'è più opzioni, eccetera, e dice: attenti, guardate che qua si vota solo che sì, dichiariamo la nostra unione a Regno d'Italia sotto il governo monarchico costituzionale del re Vittorio Emanuele II e dei suoi successori. Questa è l'unica
opzione che viene portata all'attenzione della nostra gente. Solo sì. E questo è il primo interrogativo che uno ha e dice, ma se c'è un trattato di pace che parla sotto riserva del consenso e voi altri mi dite potete votare solo che sì, fondamentalmente. E questo è il primo particolare non insignificante. Ma oltre a questo, dopo vedremo, in parte abbiamo già visto proprio con la testimonianza diretta del nostro concittadino ex sindaco, oltre a questo succede che proprio sempre su pressione del governo Savaldo e in particolare del primo ministro Bettino Ricasoli, 2 giorni prima del plebiscito, il Veneto passa in una camera dell'Hotel d'Europa, lungo Grande, passa direttamente dalle mani del plenipotenziario francese De Beef direttamente a 3 notabili nominati dal governo italiano, nominati dal responsabile del plenipotenziario generale Taun di Ravenna. Quindi in una oscura camera dell'Hotel d'Europa il Veneto cambia parola fondamentalmente. Il 19 ottobre 1866. Qualcuno potrà dire, ma Gaseni documenti per sostenere una tesi così particolare? I documenti di Gaseni naturalmente, perché su tutti i miei libri sono spesso contestati per l'impostazione delle mie opere, però nessuno ha mai potuto contestarmi una citazione, un documento, un passaggio dei miei libri. Cioè su questo potete fare scommesse anche importanti che a me non mi piace, non sono neanche buono a fare il gioco del 30 o di fare altre latitudini. Mi faccio parlare di documenti. Questo è uno dei documenti che parla, che ho trovato casualmente, e che dice: da tanto Udine a 19 ottobre 1866 il commissario del Re per la provincia di Udine ha ricevuto il seguente dispaccio telegrafico: Venezia, 19 ottobre 1866, ore 10:20 antimeridiane, cessione della Venezia compiuta. La bandiera reale italiana sventola dalle antenne di Piazza San Marco, punto. Le truppe italiane entrano fra mezza popolazione esultante, punto, gioia spinta quasi a delirio, punto, naturalmente delirio. Il generale Revel, questo è il dispaccio che è il plenipotenziario di Savoia che manda il commissario a Udine, e questo è un documento inattaccabile e che è presente tra l'altro all'archivio del comune di Pordenone. Se qualcuno vuole andare a farsi un giretto fin Pordenone e poi verificare. Ma oltre a questo, dopo un po' di tempo trovo, girando e navigando su internet, cose che potete fare anche voi altri fin da subito o stasera quando tornai a casa. Voi altri se adesso Google e batti Gazzetta Ufficiale 19 ottobre 1866, viene fuori questa Gazzetta Ufficiale, e nella quale a pagina 3 non c'è trucco, non c'è inganno, c'è scritto sto trafiletto qua: al Presidente del Consiglio dei Ministri è pervenuto oggi alle ore 10:15 antimeridiane il seguente dispaccio da Venezia: la bandiera reale italiana sventola dalle antenne di Piazza San Marco, salutata dalle frenetiche grida dell'esultante popolazione. Generale di Revel, lo stesso che aveva firmato questo. Il Presidente del Consiglio dei Ministri rispose immediatamente con questo dispaccio alla rappresentanza municipale di Venezia: il governo del Re saluta Venezia esultante mentre la bandiera nazionale italiana sventola dalle antenne di Piazza San Marco, simbolo di Venezia restituita all'Italia, dell'Italia restituita finalmente a se stessa. Ricasoli. Qualcuno vorrebbe spiegarmi cosa vuol dire simbolo di Venezia restituita all'Italia, perché non mi risulta che prima l'hai mai fatto parte d'Italia. Comunque, la parte centrale è proprio questa: c'è la gazzetta ufficiale del Regno d'Italia
del 19 ottobre, del 2 giorni prima, che testimonia proprio questo. Qui spiega la sfrontatezza, non solo di non rispettare il trattato internazionale che aveva firmato, che parlava di sotto il consenso delle popolazioni debitamente tributarie, ma addirittura lo scrive sulla Gazzetta Ufficiale 2 giorni prima, il 19 ottobre, e quindi la nostra gente va a votare il 21-22, quando che tutto già sta determinato, quando che il Veneto, Mantova e Friuli già sta a passare in una camera dell'Hotel Europa sotto i Savoia, si è passato con il Regno d'Italia. Questa mi contesta il titolo del libro fin dalla prima edizione nel 1999, perché parlo di grande truffa. E cosa c'è se non una truffa andare a votare quando che tutto già sta deciso? E c'è i documenti, c'è la Gazzetta Ufficiale del Regno d'Italia che lo denuncia, e qua che c'è testimonianze e documenti e tanti altri in. Non parliamo di come che si è svolto il voto, perché, ripeto, oltre alla testimonianza del vostro ex sindaco, ma che c'è mille e mille testimonianze dei pesantissimi brogli, delle minacce, di intimidazione, per esempio, che aveva la paura che soprattutto nelle campagne che fosse da parte di preti che naturalmente, soprattutto il basso clero, che aveva una notevole ascendenza verso la nostra gente, e il basso clero, a differenza dei vescovi, come al solito, i vescovi già subito passare dalla parte del regno. Il basso clero invece vedeva il regno, vedeva sta avanzata della massoneria in maniera estremamente negativa. E allora trovo su un volume che si chiama 800 Vicentino, anche questo potete trovarlo anche voi altri, di Navarrotto, testuale, sto passaggio qua, rivolto ai preti: ricordino essi che ove in alcuna parrocchia questo voto non fosse sì aperto, sì pieno, quale lo esige l'onore delle Venezie dell'Italia, sarebbe assai difficile non farne mallevatrice la suddetta influenza clericale e contenere l'offeso sentimento nazionale dal prendere contro i preti di quelle parrocchie qualche pubblica e dolorosa soddisfazione. Parole povere, oggi abbiamo il 99,99% di voti, o se no venemo del brutto, questo c'era il concetto, e quindi il 99,99% li porta a casa, perché questa sera Napoli, che c'è nel Palazzo Ducale a Venezia, e dice 641, 658 sì, 69 no e 273 nulli, che anche su questo dato adesso lasciamo perdere come che viene in maniera indecente calpestare i trattati internazionali, eccetera, eccetera. Ma se voi altri, c'è anche un Boccia che ha fatto solo un esame a statistica all'Università di Padova, e conferma che su una massa di quasi 700.000 votanti c'è impossibile che venga fuori il 99,99%. C'è impossibile, statisticamente. Perché se fra una settimana Renzi, vabbè, deve anche non farlo, dice se fermo un referendum affinché si decida se la gente si contenta di avere 1.000 euro in più in busta paga, beh, non si arriva al 99,99% dei voti, perché comunque Bastian contrario che vota contrario, perché c'è la Guizà che sbaglia a votare, perché c'è tutto. E quindi il 99,99 non si verifica, si va a verificare l'unico caso, credo, nella storia, nel plebiscito del Veneto, perché anche gli altri plebisciti che ha caratterizzato l'Unione d'Italia non sta in nessuna parte questo voto che è lampante, un voto truccato, pensa che, perché mi continuo a studiare e ricercare. Ultimamente l'ho trovato su un volumetto edito dall'Archivio di Stato di Padova, che aveva fatto una mostra, vediamo se lo trovo, in occasione appunto del 150° anniversario del Regno cosiddetta Unità d'Italia. Io aveva fatto una mostra nel quale ho trovato un documento estremamente emblematico e che dice che in pratica
che c'è una minuta delle votazioni che si sono svolte in comune a Padova. Scusate, ma come al solito voglio essere molto preciso, come al solito non trovo la fonte, ma adesso la trovo. E risulta, eccolo qua, pagina 50 per chi lo dà. Plebiscito comune di Padova per intero. Allora, che c'è le sezioni, chi conosce un po' Padova, la prima sezione è il salone del Palazzo della Regione, la seconda è la Gran Guardia, qua siamo in Piazza di Signori a pochi distanze uno dall'altro, e iscritti per voto, 1669 al salone, e i votanti per sì, dice 2012, e che c'è anche una colonna in più, iscrive 240, è l'unica che scrive in più, 240. La seconda sezione, Gran Guardia, 1794 iscritti al voto, e i votanti per sì, dice 2099, 300 erotipi, e c'è la colonna scritta proprio in più. E alla fine, 548 voti in più. Compare con altro che segretezza del voto, controlli internazionali debitamente consultati, ma vedere gente che passava, che andava dentro, all'epoca non c'era via né internet, niente, bastava votare, e addirittura fece voti in più rispetto agli iscritti. Queste non c'è invenzione dentro il questo è un documento dell'archivio di Stato di Padova, che recentemente vi ha portato in mostra. Testimonianze, ripeto, che ne sei finché se vuoi e se faria più massa tardi. È interessante però, c'è degli altri aspetti da tenere conto per avere la visione complessiva, che appena arriva i liberatori sabaudi, il Regno d'Italia Gaspeso cifre impressionanti sia per potenziare l'esercito che potenziare la marina, due risultati che abbiamo visto, e si trova ancora una volta con un deficit spaventoso, quasi come adesso, insomma non cambia niente. Tieni presente che ho trovato uno studio di un autorevolissimo parlamentare dell'epoca che ribadisce come il Veneto fosse l'unica regione che quando che entrava a far parte del Regno aveva il bilancio inattivo. Tengo solo gli altri veneti che avevano un bilancio inattivo. Che quindi fino allora complessivamente le condizioni non c'erano proprio così negative. Fatto sta, prova ne sia che per esempio la gente non emigrava. Arriva l'Italia, arriva in Savoia, arriva il tricolore, impone delle tasse spaventose, delle vere e proprie tasse sulla fame. La prima è la famigerata tassa sul macinato, una vera e propria tassa sulla fame, perché su un'economia prettamente agricola come la nostra, prima di macerare la poca roba che raccoglieva dai campagne, prima di macerarla a noi bisognava pagare la tassa sul macinato, ma tassa sul sale, ma tasse per fini sulle finestre. Se voi altri fate caso in tante case padronali, per le finestre murate, perché pur di pagare qualche euro di tasse in mano, murava per le finestre. Se in quell'epoca lì che scomizia a dare mai ora l'immenso patrimonio dei ville veneti, perché la gente non ha letteralmente il pischello per pagare le tasse, e ora o li lascia andare più mai ora, e quindi dopo i casca, o addirittura loro stessi per dispregio e per rifiuto nei confronti di strada che dà fuoco. Non ci ha parlato meglio, se è vero che i nostri artigiani e la nostra gente si è costretti a cavare il tetto dai capannoni per non pagare più limiti. Giusto, quindi vedi che dopo 150 anni siamo più o meno lo stesso. Comunque, fame, miseria e disperazione come mai nel nostro storia. E ora, anche questo popolo che certi storici dipinge di essere un popolo dei politoni, che dice buoni solo a dire il secolo suo, signor Paron, comandi, eccetera, eccetera, tutte varie che vi conta, si comizia a protestare. E anche qua, testuale,
l'Arena di Verona. Arena di Verona, giornale tricolore, fondata dai massoni di Verona, e quindi anche questa è una fonte inattaccabile. Appena 9 gennaio 1868, neanche un anno e mezzo dopo l'arrivo dei liberatori, testuali, aperte virgolette. Fra le 1000 ragioni per cui noi aborrivamo l'austriaco regime, ci infastidiva sommamente la complicazione e il profluvio delle leggi e dei regolamenti, l'eccessivo numero di impiegati, specialmente di guardie e di gendarmi, di poliziotti e di spie. Punto. Chi di noi avrebbe mai atteso che il governo italiano avesse 3 volte tanto dei regolamenti, 3 volte tanto di personale di pubblica sicurezza, di carabinieri, di spie, eccetera, eccetera, eccetera. Ecco, questa è la situazione nella quale bisogna trovarsi nelle nostre campagne. Quindi disperazione più un'era, e quindi non resta che l'emigrazione. La grande emigrazione veneta parte subito dopo l'arrivo d'Italia. Arrivano gli italiani e i veneti va via. E questa è la realtà. Convenzionalmente l'emigrazione veneta parte attorno al 1870. Qua ripropongo una tabellina da un volume di Ercole Sori, stampata dal Mulino di Bologna, una casa editrice assolutamente prestigiosa, non como e pericolosi indipendentisti Mulino. È una casa assolutamente inattaccabile. Invece questa graduatoria 1876, 1880, 1881, 1890, 1891, 1900. Il Veneto è di gran lunga la regione con l'emigrazione più alta, ma con cifre drammatiche, perché dal 1891 al 1900 dal Veneto parte 34 abitanti ogni 34 veneti ogni 1000 abitanti, che è un numero spaventoso. La seconda è la Basilicata, Sua Maestà, Giardino d'Europa, con tutto il rispetto, con 18, quindi dal Veneto parte doppio rispetto alla Basilicata. La terza è la Calabria, con 12, il Veneto parte 3 volte tante la Calabria. L'ultima è la Sardegna con 0,86, quindi neanche l'1%, nel Veneto neanche l'1%, nel Veneto 35. Quindi nel Veneto si parte 35 volte rispetto alla Sardegna. Paesi intieri che vanno in cerca di Apucagna, si mette in mano dei mascalzoni e dei avventurieri, perché arriva qua nei nostri paesi dicendo venite in America, che là c'è il paese di Apucagna, facci 3 raccolti, eccetera, eccetera, invece arriva là e trova un picco e un baie e disperazione anche là. E mi pensavo di sarà la mia relazione con questa poesia di un grande veneto, un grande poeta veneto. Si chiama Berto Barbarani, è veronese, che c'è qualche parola in veneto stretto, ma vi assicuro che i concetti sono molto chiari, e c'è un affresco veramente straordinario, di una intensità straordinaria. Berto Barbarani, Ivan Melchior. Fulminati da un franco di tempesta, l'erba dei tre, per una metà passia, bruciar le vigne dalla malattia che non lascia i vilani mai le pesta. Ipotecato tutto quel che resta, quel formento che va alla carestia, ogni paese regala la sua agonia e le famiglie un tenebroso a testa. Crepà la vacca che da sé il formaio, morta la donna a partorire una fioia, protestà le cambiai danno varo, una festa serale all'osteria, con gran pugno battù sopra la toia, porca Italia di Bastiema, devo via, e si conta infra tutti, in quanti s'io, appena diese che può far strapasso, e il resto donne con i puttini in brasso, e il resto vecchi e putenti a drio. Ma sta qua non si mangia no, fa via. Bisognerà pur farlo sto gran passo, se l'inverno ne capita col giasso, poi lui altri e se ne fa un desio. Trento l'ottobre, caldi le fagotti, dopo aver tomato tutti i siori, dopo aver fucilato 3-4 volte, con la testa spallottata, imbriagata, e si dà due strucconi tra di loro,
e tontonando di ciapa sulla strada. Ecco, questo è il Veneto della fine dell'Ottocento, e questo è il Veneto, un altro clamoroso buco nero che c'è nella nostra storia, perché adesso un po' a volta se vogliamo riappropriarsi anche di questa pagina, ma fin adesso pareva che noi altri dovessimo quasi vergognarsi di aver conosciuto questa emigrazione che è stata di divisione biblica, che c'è più di 5 milioni di veneti fuori, molto di più di qui che c'è qua. E penso che questa sia una pagina che va conosciuta, anche perché nei confronti dei fratelli che c'è in giro per il mondo, mi credo che sia intanto un sentimento di gratitudine, perché il relativo benessere nel quale se abbiamo vissuto fin qualche anno fa è frutto anche delle rimesse di questi nostri fratelli che sono in giro per il mondo, e è frutto anche del suo sacrificio, perché un conto della nostra madre patria veneta, la nostra terra veneta, c'era sfamare 2 milioni di veneti, un conto c'era sfamare 3. E quindi il fatto che 1 milione di veneti sia partito, per cui che c'è restato una grande cosa. La seconda, oltre a gratitudine, è l'orgoglio, perché i veneti, che ho avuto la fortuna di fare assessore regionale 2 anni, dal 93 al 95 all'immigrazione, e veramente in tutti i continenti i veneti che sapessero lavorando come disperati, che del modo di dire lavora come un negro, no? Lavora come un veneto che lavora tanto e tanto di più. Lavorando come veneti che sapessero imporsi sotto tutti i punti di vista, con lavoro, con serietà, con onestà, con cos'è grande dei vicentini in giro per il mondo, e anche grande veronesi che fanno male. Ma che c'è veneti che sapessero, ripeto, arrivare ai livelli della vita politica, della vita economica, della vita sociale, della vita culturale. Che c'è un Veneto, e per questo ribadisco la gratitudine, che c'è un Veneto di area dell'oceano, dei 3 stati del meridionale del Brasile, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, che ha mantenuto intanto meglio di noi altri un patrimonio straordinario che i nostri vecini magari conservati. Prova ne sia che un paio di anni fa il governo brasiliano, il governo federale del Brasilia, ha riconosciuto l'italiano, il governo brasiliano, come seconda lingua ufficiale del Brasile. E l'italiano, il vento brasiliano, continua a essere parlato da milioni di veneti, dei brasiliani di origine veneta. E se voi altri dovete ascoltare la messa nel Veneto, non potete mica ascoltare la messa in Veneto. Ma se c'è l'aereo delle comunità venete del Rio Grande do Sul, sentì anche la messa in Veneto. E mi ho partecipato più volte, ed è sicuro che viene delle ocche a sentire addirittura il Vangelo in Veneto, e così pure il modello economico della piccola e media industria trasportato completamente. E chiudo veramente, ecco, mi credo che adesso i costi non c'è più come una volta. Se qualcuno va in Brasile anche in occasione adesso delle Olimpiadi, lo consiglio veramente di fare qualche chilometro in più e andare nelle nostre comunità, perché è un'esperienza che è veramente straordinaria. Chi che la Gabro va si emoziona ancora tanto come che mi emoziono lì, ancora quando che ne parlo, proprio per l'accoglienza, per quello che noi altri abbiamo perso e che loro invece continuano a mantenere molto la capacità di far festa, perché adesso dice che la nostra è una società edonistica, che siamo razzisti, che non abbiamo solidarietà. Tutte banche, perché se c'è un popolo solidario, è il nostro, da sempre. E se c'è un popolo, basta guardare le statistiche, donatori di sangue, donatori di organi, addirittura la Caritas dice che l'inserimento, la capacità di inserire l'immigrazione del Veneto e comunque del Triveneto la sia più alta del resto d'Italia, dice la Caritas, non qualche associazione indipendente.
Beh, in Brasile questo si è moltiplicato, come che si è moltiplicata la voglia di fare festa insieme. Mi guardo che sono là a Caxias do Sul, che è il centro dell'emigrazione veneta, e sono stato ospite di un amico che ha, credo, la principale libreria di Caxias do Sul, e che abita su uno dei più prestigiosi grattacieli di questa cittadina. Sono stato sorpreso del fatto che lui, nel primo piano di questi grattacieli, ma questo è una costante quasi dappertutto dove che si veneti, lei è completamente libero, ovvero che c'è una stanza molto grande col piano di cultura, e là si riunisse quasi ogni sera per far festa, per stare insieme, per stare in compagnia, perché negli appartamenti, come che succede anche qua, non c'è più possibilità di far figlio, di stare insieme per non disturbare, e perché non c'è neanche spazi. E allora pensai cosa vuol dire questa capacità di mantenere in terra questo patrimonio che i nostri vecchi abbiamo trasmesso. E allora sono tanti condomini, sono tanti grattacieli, sono tanti palazzi, che c'è questo spazio comune che basta prenotarlo, basta pagare per stare insieme, per far festa, come che lui si è abituato, come che abbiamo abituato anche noi altri. Ecco, forse sono anche abbastanza a lungo, perché quando vi parlo di questa esperienza del Brasile è veramente è un'esperienza toccante e emozionante. Vi ringrazio veramente tantissimo per l'attenzione. Sono a disposizione se c'è qualche domanda, qualche chiarimento. Grazie ancora e viva San Marco. Dal comune col quale e vedo l'ex sindaco Zaccaria Nuova Venezia che ha intrapreso i rapporti appunto nel lontano 2004, se non ricordo male, ecco. Noi siamo stati invitati a novembre ad andare, vado con la delegazione del comune a riprendere questi rapporti che sono invitati per il 140° dell'immigrazione italiana, e là c'è ancora un collegamento enorme. Questo comune che è fondato da cittadini di Mario, la Maradena, sì. Quindi ci sono ancora i nomi delle famiglie nostre e hanno un attaccamento alla terra, un attaccamento all'essere da qua, che noi non possiamo neanche lontanamente immaginarlo. Quindi spero di fare un'esperienza come la tua e di capire un po' come va. Ecco, poi se c'è qualche domanda dal pubblico, volentieri, abbiamo il microfono. Ma io posso fare una domanda se mi senti? Il plebiscito a livello scusa. Perché non ti sentono? Il plebiscito a livello legale, no? Tutte queste truffe, può essere rimesso in discussione volendo, se qualcuno si appuntasse? Esiste il diritto internazionale, no? Sì, grazie per la tua domanda che mi permette anche di fare una serie di precisazioni e di integrare, perché ecco, un capitolo del mio libro si intitola Il secolo dei plebisciti, perché nel Veneto abbiamo assistito alla vicenda più sporca di tutte, direi, ma anche in tutte le altre parti d'Italia è successo praticamente le stesse cose. Se pensate che per esempio un altro personaggio che non può essere accusato di essere un pericoloso indipendentista veneto, perché è un certo signor Giuseppe Tomasi di Lampedusa, l'autore del Gattopardo, che nel suo romanzo storico parla anche lui e denuncia anche lui i brogli che sono successi in Sicilia. Ecco qua è il passo testuale. Alla folla visibile nelle tenebre annunziò che la donna fugata
il plebiscito aveva dato questi risultati: iscritti 515, votanti 512, sì 512, no 0. Eppure Ciccio Tumeo assicura: io eccellenza avevo votato no, 100 volte no. Più avanti, qui poi il municipio si inghiottano la mia opinione, la masticano e poi la cacano via trasformata come vogliono loro. Io ho detto nero e loro mi fanno dire bianco. Giuseppe Tomasi di Lampedusa. Così pure testimonianze che ne sia anche qua in Toscana, addirittura che c'è un volumetto che è scritto da un agente dei servizi segreti piemontesi, perché già allora del Cavour, che denuncia tutte le operazioni fatte per sobinare la gente, eccetera, eccetera. Quindi qua ripropongo tutti i plebisciti che sono stati fatti, Toscana, Emilia, a partire dal 1860, fino all'ultimo Roma e province romane nel 70, dove che però lascia stare l'11% dei voti contrari. Nel Veneto 0,11. Ecco, a questo proposito permettetemi di citare un'altra preziosa testimonianza che arriva da un storico giornalista che orgogliosamente è profondamente italiano, come Indro Montanelli, che lui si dichiarava un nazionalista convinto, che scrive sul Corriere della Sera del 23 novembre 1997 queste parole, tra virgolette: l'Italia è finita, o forse nata su plebisciti burletta come quelli del 1860, 61 e 66 del Veneto, non è mai esistita che nella fantasia di pochi sognatori ai quali abbiamo avuto la disgrazia di appartenere. Se Indro Montanelli che dice plebisciti burletta. E allora, tornando alla tua domanda, mi credo che, e quindi sulla possibilità di validare, mi credo che la rua della storia, quando chiamasela, si fa fatica a farla tornare in dritto, anche perché dopo i Veneti avevano la possibilità di esprimere più volte il loro voto, i suoi rappresentanti, quindi la votassero anche relativamente in tempi recenti, per esempio il referendum per la monarchia o la repubblica, i rappresentanti di Veneti sono stati eletti alla Costituente, eccetera, eccetera, quindi non avendo una strada percorribile. E allora qualche potrei domandare: sì, ma allora per cosa si organizza questa serata? Perché, e questo sì, credo che sia il punto centrale, perché per ribadire come con il trattato internazionale viene riconosciuto quel diritto di autodeterminazione che pretendiamo che venga riconosciuto anche ai nostri giovani. Perché il diritto di autodeterminazione è intanto un diritto naturale, e i diritti naturali viene prima dei diritti dei Stati. C'è un diritto inalienabile, non è che se te lo riconosci a un popolo a intermittenza, no? Se un popolo ha il diritto di autodeterminazione, se decide dei trattati che riconosce il diritto di autodeterminazione che va a applicare a tutti i popoli, se come che sia vero lo statuto della regione Veneto all'articolo 2 ancora nel 1970 parla di autogoverno del popolo veneto, e il nostro è l'unico statuto che parla di popolo dal 1970, neanche lo statuto della provincia autonoma di Bolzano, Bozen, che ha un trattato internazionale alle spalle, parla di popolo, solo il nostro. E se il nostro statuto viene ratificato al Parlamento italiano con la legge 340 del 1971, è chiaro che questo è un diritto che ne spetta e che dovremo lottare affinché ne venga riconosciuto. Non ne viene riconosciuto quando il nostro Consiglio regionale approva nel 2014 una legge, e se ancora una volta i Veneti i primi che alzano la testa, i Veneti
che vota attraverso i loro rappresentanti affinché si arriva a un referendum consultivo sull'indipendenza del Veneto. E Roma ne ha bocciato anche un referendum consultivo, perché il nostro non si prevedeva la sera e la mattina andare lì. No, si domandava solo sentimo i milioni di venti come via pensa. E quindi su questo, quindi a partire anche da questo momento qua, che è un momento per conto mio, ripeto, fondamentale, diventa importante per ribadire quello che continua a essere un nostro diritto nel 2016, quel diritto che invece sta riconosciuto un trattato internazionale e che dopo, subito dopo, sta con un diritto che noi altri dobbiamo sempre reclamare, perché dicevo prima che continua a dipingerne come popolo dei comandi di Paron e basta, del secolo suo. Ma qua nel 1809, questa è una cartolina che costa proprio qua a Maio partiva la gente con la bandiera del Leone San Marco e arrivava a Schio e a Schio gli fondava in funzione antifrancese un governo provvisorio nel nome di San Marco. 1809, prima ricordava il 1848, perché c'è decine e decine di episodi della nostra storia in cui i veneti, i primi a alzare la testa per domandare quel minimo di autogoverno, del riconoscimento che ne spetta, che c'è storie che mi impone. Però fino adesso non siamo riusciti, anche per colpa nostra, ma il discorso se slarga via Tomasa, e quindi se c'è qualche altra domanda sul 66 siamo qua per questo. Sì. Il referendum del Zaire è la strada giusta. Oddio, qua andremo stasera, sarà più una serata del tavolo culturale che manteniamo anche per rispetto all'amministrazione, eccetera, eccetera. Diciamo sì che tutti i momenti che serve per esprimere la nostra volontà, per conto mio, se è un passo, comunque un passo in avanti. Ma se c'è qualche altra domanda su 66 è meglio, perché sennò. A tal proposito, se qualcuno interessa a tutti questi episodi che si sussegue ininterrottamente, non noti ovviamente, dal 1797 alla sospensione della Repubblica Veneta fino quasi ai giorni nostri, con la formazione partigiana San Marco Baforsa del 45, il libro sempre detto la questione veneta, che ha fatto un excursus su questi episodi di questo rialzare e questo portare avanti sta bronza, perché sta bronza qua si è ormai smossata quando i veneti ha qualcosa che non sentiva d'altra volta, chi si porta a Rio, osaria dire ancestralmente, che non sentiva anche l'altra volta con i veneti antichi, che c'era delle somiglianze tra un idem sentire tra gli altri e come che pensava 3.000 anni fa, cioè che c'è un filo continuo e ogni tanto i veneti si pone delle domande. Il compito nostro è che ci dobbiamo autoassegnare, perché c'è qualcosa che ne viene da dentro, e è quello di fare ancora queste domande qua, perché chi che non vuole che si ponemo delle domande e ne prepara la cultura già in un bel piattino come fosse tramesini, che è questo, che è il tramesino bianco, quello rosso, quello verde e basta, no, neanche dobbiamo anche i tramesini, altri gusti, per cui il domandarsi perché ci sono 3 tipi di tramesini sul piatto, di chi 3 colori là, se mettere in discussione un po' tutta la storia, per questo portiamo avanti un discorso storico, culturale, e anche stiamo fuori da quello che può essere l'androne, diciamo, delle battaglie politiche in senso, tra virgolette, partitico. Però non si asteniamo a ribadire che è giusta una rivendicazione ferma e molto ferma da parte dei veneti su quello di riaffermare il proprio protagonismo nella propria storia, neanche non so che vogliamo andare a dettare come che cada viva un altro, come che sia la storia di altro, non dobbiamo confutare la storia di altri popoli, neanche però vogliamo che venga rispettata la nostra, come che diceva i nostri antenati,
questo voglio fare anche una amara considerazione sulle ultime parole di Ettore, che sarà quella che di solito la storia è scritta dei vincitori. Nel caso della storia italiana, visto che è il 150esimo che siamo dentro qua, la storia potremmo dire che è stata scritta dai perdenti, perché l'Italia non ha mai vinto una battaglia come abbiamo visto. Però se Gabo ha il diritto di scrivere tutta la storia, questa è un'arroganza inaudita, cioè penso sia l'unico stato al mondo dove che i perdenti ha scritto la storia, purtroppo. E con questo voglio concludere, se non avete altre domande, la serata, se nessuna domanda, ok. E ringraziare ancora una volta Ettore e l'amministrazione comunale e un arrivederci all'anno prossimo e eventuali altre serate se Ettore viene a portare qualche libro. Volevo aggiungere che Ettore che ha portato i libri, che siete che cartoline di libri che ha portato Ettore, che sono più interessanti dell'altro, perché sono tutti episodi praticamente sconosciuti. Se vuoi venire qua a disposizione sia questi libri che quelle cartoline. Grazie.